Pur amante della filosofia, non ci avevo mai pensato, ma quando l'amico del Cilento Carmine Scaramuzza, turista napoletano nel Golfo di Policastro, mi ha parlato di un parmè napoletano e ha esordito con l'affermazione che solo un napoletano poteva ricordarci che l'essere è e il non essere non è, sono sobbalzato e gli ho risposto: è vero, hai ragione, più che altro salernitano, a 2 passi da qui. Di Velia, vicino a Pestum, ex Elea. Ma che salernitano e cilentano, ha ribadito. Parmè di ragione da napoletano e basta. Un napoletano verace come le vongole di Posillipo. Sì, certo, campano napoletano fa lo stesso. Napoletano, napoletano, lascia sta, non sottilizziamo, mi ha detto. Il primo grande filosofo della storia, terribile e venerando. Come diceva Platone dalle larghe spalle. Platone c'aveva 2 larghe spalle, ma Parmenide c'aveva 2 enormi palle da cui noi occidentali tutti dipendiamo. Noi dipendiamo e pendiamo dai coglioni di Parmenide. Questo è un dato di fatto. Tutto l'Occidente pende dai testicoli di un napoletano. Ci avevi mai pensato, paesà? Veramente no, rispondo. Ma effettivamente Parmenide ha la sua importanza. Mei coglioni, per dirla alla milanese. Tu vieni da Milano, no? Un milanese non avrebbe mai detto l'essere è il non essere non è. Avrebbe detto l'essere può essere, dipende da quanto vale, da quanto conta, da quanto costa. Una ontologia alla Zafferano, senti a me. Invece qui si fa sul serio. Si dice, e lo dice la Dea, ti ricordi, che l'unico sentiero della verità, quella che sta come il sole di Napoli, sopra di noi e dentro di noi, dappertutto, è quello dell'essere uno, immortale, indivisibile, ingenerato, incorruttibile, fuori da ogni spazio, fuori da ogni tempo, una grandissima, grandissima sfera. Insomma, lo capisci che cosa è l'essere per il napoletano? L'hai capito o no? Credo di sì, dico, e tante cose. Ma che tante cose? L'essere è una sola cosa, l'essere è una palla, una grande palla. Non c'è niente al di fuori di questa grande palla che è l'essere. E già gli dico, parli della sfera? Parlo della palla, amico. L'essere è palloso. Con l'essere si palleggia, come Maradona, la mano del Dios, che lo faceva anche andare in rete. La palla è tonda, si dice. Nessuno sa dove ti può rotolare. Tranne Maradona, che in contatto col Dios era sempre. E ci parlava col Dios come tutti i grandi napoletani. Veramente lui era argentino, provo a dire. Ci era nato per sbaglio in Argentina, credi a me. Non a caso la voce dell'essere, di quella gran palla che è l'essere, lo portava a Napoli, dove non c'era nulla al di fuori della palla. E non c'era una palla prima della palla. L'essere è ingenerato. E chi lo può generare? Un altro essere. E che facciamo? Le matriosche e gli elefantini? Lui si genera da solo. Nessuno l'ha messo al mondo. Nessun figlio discende dai suoi lombi. Non sopporta la presenza di un altro essere prima e dopo di lui. Quando entra un'altra palla in campo, buttata da un raccattapalle strunz, mica l'arbitro ti fa giocare con 2 palle. E non siamo mica al biliardo qui. E poi l'essere è incorruttibile, fratello. E chi lo corrompe? Neanche se gli dai una mazzetta sotto banco si fa corrompere, ti ritorna tutto indietro e tu ci fai solo una figura di merda, pure ontologica per giunta. Lui non nasce, non fa uè uè, non usa i pannoloni né da bebè né da rottame, non si fa rottamare, è sempre eterna e pimpante come una Madonna del Carmine congelata. Ma mi stai seguendo, paesà? Ma sei ancora napoletano o sei già diventato polentone? Ricordati che Napoli è. Milano non è, ma non è quello che è Napoli, altrimenti cadiamo nel principio di non contraddizione, giusto? Quindi Milano deve essere e non può non essere. Qualche cosa è, per esempio una chiavica. La nebbia è e non può non essere. Guarda, gli dico che la nebbia non si vede più a Milano da anni. Dicono tutti così. La nebbia a Milano è quella che vi annebbia le idee, vi fa stravedere le cose. Tutta doxa e apparenza. E come non vedete mai il sole, non vedete manco l'essere. E scambiate il sole con la luna e quando nella nebbia vedete la luna dite: fa porca puttana, adesso il sole sorge anche di notte.
Amico, mi segui? Senta a me. Rispondi a questa domanda. Tu che dici di essere un filosofo, ci hai mai pensato al non essere? Certo che ci ho pensato, dico. E hai detto una stronzata. Come fai a pensare al non essere? Se pensi, vuol dire che pensi a qualcosa. Se pensi a qualcosa, vuol dire che pensi. Se pensi a nulla, vuol dire che pensi a qualcosa. Non pensi a una mazza, ma magari pensi, che so, alla mazza. Quale mazza, dico? La mazza di tuo nonno, urla. Ma che mi stai accocchiando? Pensare ed essere sono la stessa cosa. Provaci a negare l'essere. Che cosa stai negando? Dimmi. Che cosa sto negando? Ripeto. La negazione dell'essere. Va famo. Stai negando la palla e dunque la palla ti passa sopra. Che formidabile palla è l'essere. Se non giochi la palla ti pialla. Lo sai chi l'ha detto? Chi? Io, farina del mio pacco. Secondo te, noi siamo fuori o dentro la palla? Come? Stiamo fuori o dentro la grande palla dell'essere? Se la palla ci pialla, dico, siamo fuori. E invece non è così. Mi devi dare una risposta più da napoletano. La palla ci pialla solo che quando noi ne stiamo fuori, appunto. Ma noi ci siamo dentro. E anche se volessimo farci piallare, non ci riusciremmo. Non c'è niente fuori della palla, e quindi neanche noi, che palleggiamo e ci facciamo palleggiare, anche se non a contatto con Dios come Diego Armando. Tu immagina un babà senza capocchia, mi dice. La capocchia non c'è perché è tutto tondo e liscio. Fuori di quel gran babà, che è l'essere, non c'è niente. E noi sai chi siamo, paesà? Dico, quelli che si ciulano al babà. Ma no, amico, devi andartelo a rileggere. Noi siamo le gocce di rum dentro il babà. Non lo sapevo, dico. Mi sa che tu, paesà, sei nel sentiero dell'errore, in piena notte. E io devo fare un po' da dea a un mezzo milanese come te. Lì al nord siete tutti sul sentiero della nebbia. Insomma, peccato che è morto. Chi? Parmede. Napoletani così non ne nascono più, anche se siamo tutti legati a quella gran palla dell'essere.